All'interno delle feste del perdono di figline, omaggio per una ricorrenza speciale, la città di Marsiglio Ficino e Funkstadt infatti sono unite dal gemellaggio da un quarto di secolo e così sabato primo settembre sarà proprio rinnovato tale patto. Sabato primo settembre, proprio in piazza Marsiglio Ficino alle 17.30, nelle feste del perdono, quindi nella nostra festa più importante, andiamo a rinnovare il patto di gemellaggio con il comune tedesco di Funkstadt. Sono 25 anni che c'è un'amicizia molto stretta tra il nostro comune e la cittadina tedesca e questo è un importante segno di come si può tenere insieme l'Europa, questo è un messaggio anche proprio di unione e comunione di intenti e sarà presente una delegazione importante da Funkstadt, circa 50 persone, con la delegazione istituzionale del sindaco e del presidente del consiglio comunale. Quindi è un momento davvero importante per noi perché si celebra questa amicizia che dura ormai da 25 anni e sarà importante invitare proprio tutta la cittadinanza a presenziare a questo bellissimo momento che è già avvenuto in febbraio proprio in Germania e che si ripeterà appunto a settembre dentro le nostre feste del perdono qui a Figline. Un modo per dire anche che possiamo costruire progettualità assieme, infatti in questi anni il comune di Funkstadt e il comune di Figline incisa hanno collaborato a tante iniziative, in particolare quelle di promozione del territorio perché sono stati tanti i nostri amici tedeschi venuti qui nel nostro territorio a visitare la Toscana e quindi a venire nelle nostre strutture ricettive e anche a stare sul nostro territorio. Grazie.